Ciao a tutti ragazzi, sono ShokinZong sul prossimo video dei saluti ok saluto Larry, Isco, Rogaina, Catellas, Gianno, Giammanera, Toro Salvini, Beppe Grillo, Rasta, Francesco, Fulviette, Viuccia, Aldo Santoro, Stesso, a contare tutte le castronerie, Tony F, TPG, Ibala che perde il mio calcio, Il Ghiro, John Cena, Loreana, il cartoncino colore verde vomito, Elione, Elvio Neemichelis, Martina Calieno, Darione, Promenzio, Luigi Maccari, Paolo Botti, Andrea Collo, Valentona, Riccardo, Firesi, Mahmoud, Nello, Gimena, Silvio, Ilberlo, Tutte le fighe del mondo, il mio amico Enzo Dong, Saluto Antonio, Siokeme, 89, Kebabbaro, 5,50, Domenica La Pianta, Inganezio, Benissimo, Chiari Ripet, Luca Mortari, La Zeta, che non so quella sia, la mia gatta, il mio padre, il mio padre, poi c'è Luca Il Nuovo, Just Bonny, Uzi Bruno, Spera, Pingu, Zeta 11, Mamma Fica di Marta, Marta, Locana, Doppius, Cheummo, Il Velocista, Il Pumman Blu, Giovin01 Manager, Lorenzo Serafim, Paolo Spaolar, Figli Leone, Giorgia Tosi, Urani, Edoardo Ghinolfi, Luca De Luca, Buc1924, Ryan Steiner 9, Raggio Senza Olio, Poi Teo Cicca, Matteo Ciccia, Marco Cicca, Matteo Ciao, Leon, Dark Mark, Like a Boss, Harry, Matteo Bustelli, Strisciotto, Carlo, Marco Ergabbo, Cam Diaz, Marco Rondelli, Giovanni Gente, Nico Castelluzze, Simone Colombo, ha messo tutto a diversi.